Orrore a Bicinicco, una donna ha ucciso un amico a coltellate, poi gli ha gettato in faccia dell'acido. Satana me lo ha ordinato, avrebbe detto ai carabinieri. Il nuovo stallo sulle concessioni balneari non preoccupa più di tanto gli addetti ai lavori, ma pregiudica gli investimenti per la ricostruzione degli stabilimenti danneggiati dalle mareggiate. Monsignor Luigi Renna illustra i significati più profondi della settimana sociale dei cattolici che porterà a Trieste il Papa a luglio. Parte a Gorizia il progetto per la rinascita di Borgo Castello e di altre zone della città poco valorizzate. Il piano gode di un finanziamento statale di 20 milioni di euro. 10.000 persone in corsa alla Spring Run, sul podio gli atleti africani, ma la Kermesse nelle sue varie competizioni è il trionfo della città e della gente. Telespettatori di Tele4, buonasera, benvenuti a questa edizione del nostro telegiornale che si apre con l'orrore a Bicinicco, dove nella notte è stato ucciso un 43enne residente in via Roma a colpi di forbice e coltello e anche con l'utilizzo di acido muriatico da Silvia Comello, che ha chiamato i soccorsi prima di chiudersi in un silenzio totale. Un efferato omicidio nella tarda serata del 4 maggio ha sconvolto il piccolo comune di Bicinicco, meno di 2000 abitanti, a metà tra Mortegliano e Palmanova, in provincia di Udine. Una donna di 42 anni, Silvia Comelli, di Reana del Roiale, ha riferito ai carabinieri di aver ucciso un uomo, Stefano Jurig, di 43 anni. È stata lei stessa a contattare il 112 dicendo di aver assassinato un conoscente. Il delitto si è consumato al culmine di momenti di tensione e di una lite nell'abitazione della vittima, in una palazzina di 3 piani di un piccolo agglomerato di case vicino alla chiesa del paese. All'arrivo dei carabinieri della compagnia di Palmanova, la donna era in strada con gli abiti sporchi di sangue. Dentro l'abitazione è stato trovato il cadavere, che presentava numerose ferite da taglio, inferte con un coltello e delle forbici. La donna avrebbe anche gettato sull'uomo dell'acido muriatico. Le indagini svolte dal nucleo investigativo del Comando Provinciale di Udine sono coordinate e dirette dal pubblico ministero Andrea Gondolo ed hanno consentito di ricostruire i primi elementi dell'omicidio, tuttavia resta ancora oscuro il movente. Inizialmente sembrava farsi strada l'ipotesi del delitto a sfondo passionale, poi le informazioni raccolte a Reana del Roiale hanno aperto ad altre considerazioni al vaglio degli inquirenti. La vice sindaca reggente di Reana, Anna Zossi, ha riferito di una situazione di forte fragilità della donna, nota ai carabinieri, alla polizia locale ed ai servizi sociali. Secondo altre informazioni, non sarebbe il primo caso di tensioni e liti tra i due, almeno un altro episodio sarebbe avvenuto qualche mese fa. Silvia Comelli, dopo aver contattato il 112 per autodenunciare l'omicidio, si è avvalsa della facoltà di non rispondere. Nei suoi confronti è stato emesso il provvedimento di fermo. Trascorsa la notte è stata trasferita in mattinata presso il carcere femminile di Trieste. E di rientro dagli Stati Uniti, la sindaca di Bicinicco, Turello, ha inviato le prime parole riguardo l'omicidio ed emergono particolari legati alla dipendenza dalla droga. Vediamo allora. Purtroppo dal rientro dagli Stati Uniti, dove mi trovavo per un viaggio di lavoro, ho preso questa triste notizia che ha colpito la nostra comunità. Posso soltanto dire che questa persona lavora in una grossa ditta del settore navale ed è residente da un anno a Bicinicco, una persona molto riservata. Noi come comunità e come sindaco ci stringiamo alla sua famiglia, esprimiamo solidarietà e lasciamo alla magistratura lo spazio per fare le indagini. E comunque chiaramente sono molto dispiaciuta e mi auguro che venga fatta chiarezza. Chiarezza, una parola d'ordine in una situazione in cui le cose sono per lo più evidenti, ma con tante zone grigie, a cominciare dall'intervento dei carabinieri che hanno trovato Silvia Comello qualche metro fuori l'abitazione, dove c'era la salma di Stefano Jurig con i panni sporchi di sangue, ma in evidente stato confusionale, cosa su cui già punta la difesa della donna che ha chiamato i soccorsi. Pare che agli stessi carabinieri, prima di trincerarsi nel silenzio assoluto, la 42enne abbia detto che l'efferato omicidio gli sia stato ordinato da Satana. A far da sfondo a questa storia la
dipendenza dalla droga, con i due che addirittura si sarebbero conosciuti da solo un giorno, visto l'incontro avvenuto sabato mattina al CERT, dove entrambi erano seguiti. Movente che quindi resta per ora tutt'altro che chiaro, così come il legame tra i due e il perché lei fosse a casa di Stefano Jurig, appena conosciuto, con Silvia Comello che si è anche avvalsa poi della facoltà di non rispondere. Situazione che non agevola il chiarimento dei tanti aspetti grigi, ma le indagini continuano incessantemente. Torniamo a Trieste, dove c'è stata un'ennesima rapina nel cuore della notte. La vittima dell'episodio avvenuto sulle rive è un ragazzo di nazionalità italiana di circa 25 anni. Il giovane si trovava in zona Italy quando, per cause in corso di accertamento da parte della Polizia di Stato, è stato avvicinato da un soggetto che gli ha sfilato il borsello. Per guadagnarsi la fuga, il rapinatore avrebbe utilizzato lo spray al peperoncino. Non vi sarebbe stata alcuna colluttazione tra i due. Il malvivente è riuscito a fuggire prima dell'arrivo delle forze dell'ordine. Sul posto anche i sanitari del 118 che hanno prestato le prime cure al 25enne. Sui fatti indaga la questura, che con ogni probabilità chiederà di visionare le immagini degli eventuali impianti di videosorveglianza presenti in zona. Dopo la sentenza del Consiglio di Stato che boccia la proroga del governo, il comparto balneare sprofonda nell'incertezza. Si guarda al governo per risolvere una questione annosa che a Trieste impatta anche sulle spese per la ristrutturazione degli stabilimenti colpiti dalle mareggiate dello scorso novembre. Gli operatori del settore balneare a Trieste sono alle prese con due problemi di fatto collegati fra loro: l'annosa questione delle concessioni che interessa l'intera nazione e le problematiche collegate alle ristrutturazioni degli stabilimenti danneggiati dalle mareggiate di metà autunno. Di recente una sentenza del Consiglio di Stato ha bloccato la proroga concessa dal governo, ma tale pronunciamento non preoccupa più di tanto gli addetti ai lavori. Con tutto il rispetto, insomma, per il Consiglio di Stato, però diciamo che chi legifera dopo non è il Consiglio di Stato ma il Parlamento, quindi stiamo aspettando appunto di avere notizie certe e definitive per quanto riguarda il nostro futuro, il futuro delle nostre imprese. Come del resto è intuibile, la situazione è complessa, c'è una notevole incertezza sul futuro che di fatto blocca gli investimenti in assenza di prospettive certe a lunga scadenza. Sono più di 20 anni che lavoriamo di anno in anno senza avere certezze per il futuro e questo insomma può portare sicuramente ad uno stato di incertezza e non riusciamo a programmare le nostre attività, non riusciamo a fare gli investimenti, non riusciamo insomma a guardare il futuro in maniera ovviamente serena. Tale situazione, sottolinea Salviato, si abbatte anche su Trieste, a maggior ragione nel momento in cui le aziende devono decidere se e come e quanto investire dopo il duro colpo subito 6 mesi fa. Non avendo certezza per il futuro, anche in questo caso è difficile programmare degli investimenti e rimettere in sesto gli stabilimenti balneari dopo quello che è successo. E sicuramente ormai siamo alle porte della stagione, perciò noi dobbiamo comunque rimboccarci le maniche per garantire le aperture e quindi il servizio ai clienti, ai nostri clienti. E sicuramente l'incertezza frena quello che potrebbe essere invece un investimento sicuramente maggiore per quanto riguarda tutte le strutture che sono state danneggiate. In ogni caso Salviato intende rassicurare sulla riapertura degli stabilimenti balneari triestini per la stagione ormai alle porte. Insomma, tutte quante riapriranno, adesso non so esattamente in che modo, però sicuramente dobbiamo garantire il servizio. Arriva dalla Slovenia un'ultima ora, il 3 maggio 2 speleologi di nazionalità polacca si sono calati nella Golokratna Jama di Orlek, la cosiddetta voragine dei corvi, e hanno notato il corpo di un uomo la cui identità, secondo quanto riferisce Trieste Prima, al momento rimane sconosciuta. Secondo la questura di Capodistria non vi sarebbero elementi per determinare la morte per mano altrui. Le indagini logicamente debbono anche devono anche risalire all'identità della vittima, insomma. Giriamo pagina, le politiche dell'azienda sono sempre più orientate alle esternalizzazioni dei servizi con appalti e subappalti e sempre meno agli investimenti per l'aumento degli organici, la formazione, l'innovazione e un buon livello di servizio nei territori. I sindacati di categoria di CGIL, CISL,
Will e Cisal motivano così lo sciopero dei dipendenti del gruppo ERA proclamato per domani, che in Friuli Venezia Giulia coinvolgerà i lavoratori delle controllate Acegas APS Amga, Est Energy, Era Luce, Era Tech per un totale di oltre 700 dipendenti. La protesta, informa una nota sindacale, nasce dalla rottura delle trattative sul rinnovo dell'integrativo aziendale e sul piano di investimenti e assunzioni del gruppo. Sotto accusa le scelte di un'azienda orientata a distribuire enormi dividendi agli azionisti a discapito degli investimenti nei territori per la riduzione dei costi per la cittadinanza e per il benessere dei propri dipendenti. Tutto questo, osservano i sindacati, avviene in un quadro economico che vede il gruppo ERA e le sue controllate macinare utili, si legge, esorbitanti, che invece di venire utilizzati in una politica di revisione al ribasso dei costi a favore dei cittadini e a politiche a favore dei dipendenti, vanno invece ad alimentare gli utili degli azionisti. Politiche di questo tipo, secondo i sindacati, possono mettere a rischio i livelli di sicurezza e la salvaguardia della salute dei dipendenti e a cascata anche quella di cittadini e utenti. Lo sciopero non comporterà rischi di interruzione dei servizi essenziali, ma potrebbe causare chiusure di servizi all'utenza come quelli erogati da sportelli commerciali, call center e stazioni ecologiche. Monsignor Luigi Renna, arcivescovo di Catania, è il presidente del comitato organizzatore delle settimane sociali. Gli abbiamo chiesto di illustrarci la manifestazione in programma a Trieste a luglio da un punto di vista più dottrinale. Comprensibilmente, nei giorni scorsi, trattando la settimana sociale dei cattolici in Italia, ci si è concentrati sulla presenza a Trieste di Papa Francesco, che chiuderà l'edizione numero 50, prima volta per un pontefice, il 7 luglio, prima partecipando all'ultima sessione, poi con una Santa Messa in Piazza Unità. E da ultimo sul ritorno a Trieste del Presidente della Repubblica Mattarella, che il 3 luglio, sempre in Piazza Unità, aprirà l'appuntamento. Poco, a dire il vero, ci si è soffermati sull'aspetto più specificatamente dottrinale della manifestazione. Monsignor Luigi Renna, arcivescovo di Catania e presidente del comitato organizzativo, così lo ha riassunto a partire dalla nuova denominazione, non più cattolici italiani, ma cattolici in Italia. Proprio per sottolineare la dimensione dell'accoglienza. Ci sono tante persone che operano nel nostro paese e che danno il loro contributo di pensiero, di azione, di lavoro e che provengono da altri paesi. Sono cattolici, ma sono anche persone, uomini e donne di buona volontà, che condividono un pensiero che mette al centro la persona e il bene comune. Il programma è composito. Saranno giornate molto intense nelle quali ci saranno relazioni, tavoli di partecipazione con i delegati, ma anche piazze della democrazia nelle principali piazze della città di Trieste, nelle quali ci si potrà confrontare su tematiche di grande attualità, che sono quelle dell'ecologia, quelle del lavoro, quella dei diritti del malato. Alla sera momenti di riflessione e spettacolo. Giovedì 4 luglio in Piazza Unità in programma una kermesse con Riccardo Cocciante, Roberto Vecchioni, Malika Iane e Simone Cristicchi, ma c'è anche la serie di appuntamenti diffusi in città. Ci saranno degli stand per le zone centrali della città di Trieste, nelle quali delle realtà, associazioni, movimenti, cooperative di tutta Italia esporranno quelle che noi chiamiamo le buone pratiche e interagiranno con i visitatori per narrare un'Italia che ha a cuore la cura di se stessa, la cura degli altri in tanti modi. L'USB ha proclamato per lunedì, quindi per domani, uno sciopero nazionale del trasporto pubblico locale. Lo sciopero, della durata di 24 ore, interesserà sia il personale viaggiante sia il personale tecnico ed amministrativo. Nel corso dell'intera giornata potrebbero dunque verificarsi disagi ai servizi di trasporto e agli sportelli per il pubblico. Trieste Trasporti garantisce tutti i collegamenti tra le 6 e le 9 e tra le 13 e le 16. Grande festa stamane a Trieste per la Spring Run, una gara che oltre ai risultati agonistici consente a tutti i partecipanti di poter dire ho vinto. L'italo-marocchino Abdullah Bamoussa ha conquistato il podio più alto della Trieste 21 km, la competizione regina della Trieste Spring Run. Assieme a lui Timothy Kimutai Kiru, keniano, e un convincente Alessio Milani. L'etiope Asmeravork Bekele Volkeba davanti a Erika Michelani e alla triestina Gaia Tommasini hanno fatto proprio il palmarès femminile.
La quarta edizione della gara, nata sulla scia della storica Bavisela, si consegna dunque alla storia piccola o grande della Kermesse. Una Kermesse che però ha due facce, entrambe bellissime. C'è quella agonistica, con la mezza maratona più affascinante del mondo, col mare ad accompagnare i concorrenti, cui si aggiungono la roller marathon, la staffetta solidale targata Dinamo Camp e la Family Run. I numeri: 2.500 iscritti alla mezza maratona, 6.000 alla Femini, 1.500 alla Spring Run e 250 fra roller e staffetta solidale. Fin qui dunque le cifre, agli esperti l'analisi delle gare, ai vincitori l'augurio che Trieste possa rappresentare un tassello di un mosaico di vittorie. Perché se vogliamo il dato più bello, adoperiamolo tutte le volte che possiamo questo aggettivo, è proprio la partecipazione della gente. Questa mamma, che magari scherzando dice alla telecamera abbiamo vinto, a sua volta fotografa lo spirito di una manifestazione che consente a tutti quelli che tagliano il traguardo, ma anche a quelli che ad un certo momento si fermano, di sentirsi parte integrante della gara, indipendentemente dalla categoria o dal piazzamento. La Spring Run catalizza la curiosità e l'interesse dei triestini già un paio di giorni prima delle competizioni domenicali e quando, come succede, un'iniziativa caratterizza un preciso periodo dell'anno è segno che tale manifestazione è sentita prima ancora che partecipata. Certo, la corsa è il momento più atteso, per certi aspetti più liberatore e liberatorio, sia la partenza sia l'arrivo, ma persino durante il percorso, per cui alla fine l'arrivo in Piazza Unità altro non è se non il più che degno coronamento di una domenica che si vorrebbe si ripetesse già fra 7 giorni, ma che giova gustarsi come un evento, per cui appuntamento a maggio 2025. Prende il via a Gorizia il progetto per la rinascita del Borgo Castello e di altre zone della città oggi poco valorizzate. Il piano rientra nel bando Borghi ed è finanziato, dallo Stato con 20 milioni di euro. Dall'Accademia per Giovani Artisti all'antica bottega enogastronomica, dalla mostra permanente di vini solidali alla via della creatività e poi animazioni, spazi espositivi, mostre diffuse, laboratori, infopoint, produzioni cinematografiche e un'infinità di altre iniziative. E con questo intenso programma che prende il via a Gorizia il progetto legato al bando Borghi, che ha come obiettivo la rinascita di Borgo Castello, via Rastello e delle zone limitrofe. Finalmente oggi abbiamo raccolto tutto insieme qui in Borgo Castello, non poteva che essere questa la location, tutti i 5 cluster, cioè quei 5 gruppi di lavoro che realizzeranno in Borgo Castello e in Castello ben 21 progetti. Questo grazie ai 27 milioni tra i 20 milioni di bando Borghi, perciò PNRR e gli ulteriori risorse messe a disposizione della Regione. Il programma si divide sostanzialmente in 2 parti, una collegata alla rigenerazione urbana con interventi di recupero di strutture, fra cui Casa Rassauer, Cortile delle Milizie, Parco e Mura del Castello, Polo Museale dell'Erpac, Galleria Bombi, e una mirata alla rivitalizzazione sociale, economica e culturale che prevede finanziamenti per oltre 5 milioni di euro ed è suddivisa in 5 gruppi tematici per un totale di 21 progetti. Obiettivo è quello di rivivacizzare Castello, rivivacizzare via Rastello, creare le condizioni perciò slegate dalla capitale europea della cultura, ma è ovvio che Go 2025 ne beneficerà e come, perciò rivivacizzare questa parte della città che nel corso naturalmente di decenni si è andata spopolando in termini di opportunità commerciali e di attività. Perciò è un bellissimo inizio. Obiettivo nostro, il più possibile ovviamente, è che sia pronto per la capitale europea della cultura. Dal 1° maggio ci si può iscrivere all'edizione 2024 di Miss Trieste. Per l'occasione è stato rinnovato il sito ufficiale del concorso. Sono aperte dal 1° maggio le iscrizioni all'edizione 2024 di Miss Trieste. Nell'occasione è stato lanciato anche il sito web ufficiale del concorso www.miss-trieste.it, proprio attraverso il quale ci si potrà iscrivere. All'interno del sito sezioni dedicate alla storia del concorso con accenni alle vincitrici del passato ed informazioni anche sulle future edizioni.
Il nuovo sito rappresenta un momento importante nella storia del concorso, occasione unica per celebrare talento, bellezza ed eleganza, trampolino di lancio per intraprendere con serietà una carriera nel mondo della moda o dello spettacolo. L'edizione 2024 potrà contare su Susanna Huckstepp, Miss Italia 1984, che si farà portavoce di un argomento che sarà il tema portante dell'edizione, ovvero la lotta alla violenza contro le donne e alla loro discriminazione. La Kermesse vedrà anche l'impegno di Trieste Casting, Radio.0 e dell'influencer triestino Max Sganga nella gestione della comunicazione dell'evento. Buone notizie per il basket, la pallacanestro Trieste ha vinto a Torino il primo dei 2 quarti di finale, chiedo scusa se non sono preciso, ma come si dice non è il mio campo, ha vinto per 83-76. La prossima partita è in programma venerdì prossimo, 10 di maggio alle 20:30 a Trieste, credo, sì. Comunque, importante è che la pallacanestro Trieste abbia vinto e mi pare di capire che abbia vinto anche con un buon punteggio. Giunto alla terza edizione, il concorso letterario indetto dal Circolo della Cultura e delle Arti ha visto la premiazione degli elaborati scelti dalla giuria. Ancora una volta il concorso è stato molto partecipato. Noi oggi concimiamo dei semi stupendi, dei ragazzi estremamente in gamba, non li abbiamo fatti noi, ce li siamo trovati, belli, forti, vigorosi, ma diciamo loro continuate così, li concimiamo, gli diamo dei premi, continuate così, fatevi forza, non fermatevi mai, la società vi ammira e vi apprezza. È giunto alla terza edizione il concorso internazionale Gianni Stuparic promosso dal Circolo della Cultura e delle Arti. Come al solito le premiazioni si sono svolte al Caffè Rossetti e il concorso stesso ha rivelato molto degli interessi e dell'attenzione che i giovani pongono rispetto alla quotidianità. I giovani si stanno preoccupando parecchio per il loro futuro e affrontano con molta serietà dei temi legati alle problematiche contemporanee, dall'ecologia ai femminicidi, all'identità dei ragazzi, così come si viene delineando in un momento di passaggio culturale molto forte. Achille Bozzer, Lavinia Benevolo e Matilde Girardini si sono aggiudicati i 3 riconoscimenti principali. Ho scritto un racconto che si chiama Ultime Memorie, che parla di... È il diario tenuto da un uomo, da un professore delle medie che vuole fare delle scoperte e vuole studiare la memoria e la speranza, e piano piano quest'uomo comincia a perdere a sua insaputa, senza sapere il perché, la memoria, fino a che non riesce neanche più a ricordarsi come si scrive e come si parla. Mi è sempre piaciuto scrivere, ma questo mi è sembrato il modo per vedere se realmente ne fossi capace, diciamo così. E oltre al fatto che il tema del bando, che era qualcosa di contemporaneo, mi sembrava un buon modo per continuare a parlare di quei temi quali le violenze sulle donne, che spesso vengono presi in considerazione unicamente quando succede qualcosa di veramente brutto. E infatti è così che nasce il mio racconto. Ho scritto il testo Matrioske, che riguarda l'impatto del patriarcato e del femminismo sulla società odierna. Ho scelto questo concorso perché ho una passione per la scrittura che vorrei continuare a coltivare in futuro, e sono molto contenta di essere arrivata sul podio, e devo fare anche i complimenti agli altri classificati perché i testi sono veramente stupendi. Allora, una precisazione: i prossimi impegni per la pallacanestro Trieste sono martedì a Torino gara 2 e venerdì a Trieste gara 3. Quindi questo è, e chiedo scusa, di basket veramente non sono un esperto. Grazie per essere stati con noi, ci vediamo domani con Sveglia Trieste, come sempre alle 7 del mattino. Grazie, arrivederci, buona giornata.